Così, un proiettile, un proiettile umano, non faccia il figo, forza! Coraggio, bravo, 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 così, veloci, veloci! Forza, forza, che quello c'è, da una parte c'è una pinna e dall'altra non ce l'ha, è un essere metamorfico. Palmato da una parte e bipede dall'altra, coraggio, forza che ci siamo, forza che ci siamo! Il barbetta dietro è sempre più incuriosito da quello che vede, forza, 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 forza! È un impegno gradoso quello che vi attende, ma siete dei lavoratori, sapete di cosa occuparvi, bravi, forza, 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 È la marcia dei pinguini! È la marcia dei pinguini! È la marcia dei pinguini!